Roppi! Vai, vai, vai! Esci la guardia, esci la guardia! Alla, Matteo, allo, Matteo! Vai! Barcello, la palla, vai a terra! Guarda qua! Guarda qua! Guarda qua! Guarda qua! Guarda qua! Guarda che s' protegge dentro! Buono! Vai! Vai vai vai! Matteo! Guarda qua! Guarda qua! Sta bene! Lì a Baccio! C'è il bambino! Baccio! Baccio! Siammo sotto, io in sopito! Siamo in sopi! Guarda Luca, senza sostenere! Guarda, guarda eh! Sen' sostenere! Lascia la palla per Luca! Buono Luca! Lassi alla Luca, è un tuo compagno! Vai Teo! Buono! Buono Luca! Guarda, buono! Non faccio la palla qui! Buono, buono, buono! E' buono fuori! Vai! No! Ehi Luca, è sicuro! Luca, è sicuro! Luca, guarda, siamo qui! Proviamo! Venga! Per si! Per si! Poi giù! Vaca! Fuori, fuori giusto! Brava! Ragazzi! Sostenere la Luca! Teo sei fuori zonche! Sostenere la Luca! Venga giù! Palla migliora! Palla migliora! Ce l'ho! Vincete su di me! Vincete! Vincete! E fai il regruppo d'ense, vedete! Adesso che te fai la soglia lì! Palla! Non puoi sapere già. Se è vero lo prendi te lui. Vai Pietro, vai. Lo stesso, non mollare Pietro.